Musica Allora una scommessa legata al campionato e della tua barba In teoria vorrei Diciamo che non mi taglierò la barba finché non vinceremo il campionato È una promessa che faccio a me stesso Alla squadra e appunto come suggeriva Panzer Ai tifosi Seguiteci sempre Il nostro dicesimo uomo Noi stiamo faticando per voi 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 Noi stiamo faticando per voi